No, sbagliate! Ahahahahahah! Salve! Ahahahah! Ahahahah! Barriera più moda, mi raccomando! Porca! No! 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 Oddio! Mi sei baggato! Mi sei baggato! Mi sei baggato il martello! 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 Eh! Volevo prendermi! Mi è pieno di cacca di barbaggato! Eh! Tu gli hai detto vai a cagare! Oh no! Poca troia! Ma guarda! Lo tiro! Ci sono io! Non lo posso fare! È divertente! Eh? È divertente! Eh? È divertente! Eh! La madonna! Scusa! Mi hai fatto un dispetto! Oh! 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 Ma come? Ah già, è vero, sì. È vero, è vero. Non ho capito. Stai raggando come un bue. Sì, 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 sì. Mi furono congelati i coglioni, giù. Madonna! Merda! Ma dai. No! Ma guardaààààà! Ma cos'è? Dai! Non conosco i muri! Con Tracer come faccio? Ah, non li conosci? Perchè...non ci ha parlato? No, non ci ho parlato! Peeeeeeto! Ho fatto una cazzata io per andare a fare questa mappa, vero o si? Non lo so, perché non lo so No, per poco! Bello! Ma a quando? Ah, ma fa schifo questa! Cioè, guarda! Non sapevo neanche dove erano! Cioè, cos'era quel giro? Abbiamo Cachotte Per squadra Cos'è il terrone filosofico? Fantabula Ziz Cos'è? Fantabula Ziz Cos'è? Ma una coca o una fantabula Ziz? Che cazzo? Ma no! Da lontano, Andre, che culo! Cioè, le sono furtato! Che è successo? Ma che cazzo? Non c'è capito nulla! Oh, tu non la prendi Recuperate la vostra bandiera! Che cazzo! E però, questa che c'è dopo? Sì, sì! Quello vento c'era? Eh, quelli... Della lore! Eh sì, ecco! Sai qual è il profumo pieno di storia? No! No! Esatto! Ma basta! Porca porca! Zampetta! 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 Ok! Ma ecco il malattolo! Sì sì, anche sì! Sì sì, anche sì! Eh, stasera anche... Ma dove cazzo? Ah, quella della vita! Quando ho sgrillettato tutto a casa! C'è, boh! Dove credevi di andare? Tutti che saltellano! Guardalo, come vedi conigli! Come bambine finanziari!